La Ninna Nanna del Sissorano Se la bacchetta degli maghi fosse magica, coi furmini faremmo a botte puro per l'anima. Se del tempo e il peregrino fosse padrone, manco frate indovino ci avrebbe la soluzione. Se ogni fante ci avesse gratis pane e vino, e il carrozzone della vita non ci avrebbe destino. Se tutto potesse girare per i versi d'ogni cittadino, saremmo tutti sovrani senza manco un contadino. Poesia di Simone Bellone di Millesimo in provincia di Savona Sulle carte, sulle mani, sul parche, sui manifesti scriverò